Io sono saturnista. Io sono saturnista perché lo sento, perché lo penso, perché lo vivo. Sono saturnista perché attacco, contro attacco e contro Dio. Sono saturnista perché vedo io. Perché numero, il nucleo e le evoglisco. Perché mi muovo, perché ascolto e me evoglisco. Perché non la finisco. Sì, io sono saturnista perché ho sognato per stonde evoluzionista. Perché sono un epiloglista, perché Mavilippole la spirale è femminista e babbo nella farandola saturnista. Perché sono fascista. Anzi no, nazista. Ma che sono terzi internazionalista e per sintesi sono pure nazi maolista e un po' anarchico e superazionalista. Io sono saturnista perché sono carbonara, ma sono tangentista. Perché sono filiendrocco e canonista. Perché sono canonista. Ah, come sono saturnista? Perché sono maschinista, sestista. Mi sono genoclassista. perché sono nazionale, diverente e credentista. Perché sono misoglientalista. Ortodosso intransigente e integralista. Perché il grasso affagato è moderante e progressista. Perché sono modernista. Sì, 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 sono saturnista perché ascolto Zappa, perché c'entro la tazza, perché uso la manza, perché corro sui campi, perché guardo davanti, perché siamo tanti, perché sono poeta, perché sono artista, perché uso bene la vista. grazie. Infine, io sono saturnista. Perché di tutto quello che ho detto non è vero così. Perché scoprire con Dio non serve proprio niente. Quindi, ricominciamo. Io sono solo Sadurnista perché lo so. Grazie.